pronuncio il tuo nome nelle notti buie, quando gli astri vanno a dormire alla luna e dormono gli alberi delle foreste cupe. Ed io mi sento vuoto di passione e musica, orologio impazzito che canta morte e ore antiche. Pronuncio il tuo nome in questa notte buia e il tuo nome suona più lontano che mai, più lontano delle stelle, più dolente della spiaggia quieta. Ti amerò ancora come allora. Quale colpa al mio cuore? Se si alza la nebbia, quale nuova passione mi attende? Sarà tranquilla, sarà pura come, potessero le mie mani sfogliare la luna. A chiudere il sipario della rassegna Castellabate il luogo dell'incanto, organizzata dall'assessorato al turismo e alla cultura e cofinanziata con fondi POC della Regione Campania, è stato il pluripremiato attore Giancarlo Giannini, con lo spettacolo Le parole note, incentrato su una serie di brani e poesia sul tema dell'amore. Uno spettacolo che ha saputo coniugare poesia e musica con lo Zurzolo Quartet, formato da Marco Zurzolo al sassofono, Carlo Fimiani alla chitarra, Aldo Perris al contrabbasso e Marco Gaiano alla batteria. Autori come Neruda, Garcia, Lorca, Marquez, Shakespeare hanno incantato il pubblico attraverso la voce calda e penetrante di Giannini, che ha condotto gli spettatori in atmosfere sublimi, nostalgiche e appassionate e in un viaggio letterario del 200 fino ai giorni nostri. Gli appuntamenti organizzati nell'ambito di Castellabate, il luogo dell'incanto, sono stati un crescendo di emozioni con serate di musica e di teatro che hanno reso il nostro borgo centro culturale di riferimento anche nel periodo invernale e primaverile. Concludere la rassegna con la prestigiosa presenza dell'attore Giancarlo Giannini, che nel corso della sua lunga ed intensa carriera internazionale ha vinto ambiti riconoscimenti quale David di Donatello, Nastro d'Argento, Globo d'Oro, e chi l'ha visto candidato agli Oscar, è stato un ottimo modo anche per anticipare una stagione di eventi estivi di grande richiamo qui a Castellabate, ha dichiarato l'assessore al turismo e alla cultura Luisa Maiuri. Corpo di donna, bianche colline, cosce bianche, tu appari al mondo nell'atto dell'offerta. Il mio corpo di contadino selvaggio ti scava e fa saltare il figlio dal fondo della terra. Fui deserto come un tunnel, da me fuggirono gli uccelli e in me la notte forzava la sua invasione poderosa. Per sopravvivere ti forgiai come un'arma, come freccia nel mio arco, pietra nella mia fionda, ma viene l'ora della vendetta e io ti amo.